Bella B! Bella G! E oggi per le nostre best and worst vi riproponiamo... A me viene in mente che per esempio per un sacco di tempo ho evitato accuratamente i tigialli. Beh, il tigiallo era la tradizione dell'oggetto porta sfortuni in assoluto nel campo da golf. Quando vedevi uno che tirava fuori un tigiallo già ti aspettavi una palla in acqua, una schifezza, mi guardami. Bravo, parlando di palla in acqua mi viene in mente mai lavare la palla in una buca con l'acqua. Palla lavata, palla bagnata. Quindi tutte le buche dove c'è l'acqua mai lavare la palla prima. Fondamentale, eh? Mi raccomando segnatevele che è importantissimo. Meglio giocare una palla sporca di fango se c'è l'ago piuttosto che rischiare che la malasorte subentri e vi cacci la palla dentro al lago. Poi la più bella in assoluto rimane Verdi alla 1 porta sfiga. Assolutamente. Non è Verdi alla 1 fai un colpo in meno. No, infatti nessuno dei giocatori bravi cerca di fare Verdi alla 1. Sono tutti antirittuosi, fanno doppio voglio e sono quasi contenti. Siccome ogni cosa può essere vista come una best o una worst, fateci sapere qui sotto nei commenti che cosa ne pensate. Mettete un bel pollicione in su e ci sta!